Serata di festa ieri sera all'Istituto Gallo di Agrigento per la conclusione del progetto Erasmus Plus, apprendere la lingua e creare una pagina web, che ha visto la scuola tra le 84 scelte in Italia come coordinatrice del progetto. Una cena di gala con piatti tipici locali preparati dagli stessi alunni è stata offerta agli studenti e ai docenti provenienti dalla Romania e dalla Lituania e ai familiari che li hanno accolti, che con i ragazzi del Gallo hanno trascorso una settimana insieme per la realizzazione di un progetto che ha previsto l'utilizzo delle nuove tecnologie per conoscere e diffondere la conoscenza dei tesori della cultura siciliana, dai nostri piatti tipici a monumenti UNESCO veicolati in lingua francese. Stasera la serata di gala presso il Gallo di Agrigento, è da stamattina che cercano di preparare le pietanze siciliane per far capire come sono i nostri menù. Già da una settimana loro hanno visto realmente la nostra cucina, ma al di là della cucina, al di là di quella che è l'accoglienza, al di là di tutto abbiamo vissuto tutti dei momenti straordinari con i nostri ragazzi, in quanto c'è stata un'inclusione, una comunicazione che alla fine ci ha lasciato un po' tutti commossi per le relazioni dinamiche che si sono instaurate tra i ragazzi nostri e i ragazzi sia della Lituania che della Romania. I 32 ragazzi non vedono l'ora di rincontrarsi a maggio in Europa per diciamo, vivere questi momenti di comunione fraterna, ma anche di apprendimento di altre culture e di sinergia tra culture diverse. Li accoglierete con un menù, tutta roba preparata dai vostri alunni, no? Sì, i ragazzi è da stamattina che sono al lavoro e ci hanno detto un po' quello che preparano, però ci hanno detto pure che ci sono delle sorprese, anche noi alla fine vedremo quello che ci sarà. Un evento sicuramente bello di compartecipazione, questo del progetto Erasmus, che vede questa sera la sua conclusione. Sì, siamo qui questa sera con la preside e con gli ospiti dell'Istituto Gallo e con i ragazzi, e notavo come la spontaneità dei giovani insieme con la professionalità dei loro docenti siano i presupposti per creare eventi particolari e molto importanti come questo, in cui semplicemente al centro dell'attenzione c'è la tavola, c'è la cucina, c'è la creatività, l'estro siciliano, la meraviglia di questa cultura che ha radici millenarie e che è capace di mettere insieme e di accogliere senza nessun tipo di problema anche persone e culture e mentalità che provengono da terre molto lontane da qui. Un evento bellissimo per il quale faccio i complimenti a tutti. Your children is fantastic because they can communicate with our children. It's very impossible for us. Thank you very much. Qual è il menù che questa sera farete assaggiare ai nostri ospiti? Allora, il menù abbiamo proposto ai nostri ospiti è composto da portate tipiche della provincia di Agrigento, che fa parte della nostra tradizione gastronomica. Abbiamo proposto come antipasto un'insalata di arancia rivisitata con una composizione di cipolletta candita, poi olive nere, olive verde, arancia sanguinella e l'arancia doppia di Ribera, la Washington Navel. Poi come primi piatti abbiamo proposto due portate, un risotto con carciofi di stagione, visto il periodo, con una cialda di formaggio ragusano, DOP, e l'altro primo piatto è uno sformato di anellette alla siciliana. Poi come secondo piatto abbiamo realizzato un vero magro di suino de Nebro di filetto, il taglio utilizzato è il filetto, avvolto con una farcia di tacchino e una crosta di pistacchio del raffadale. E poi abbiamo concluso il menù con dei dolcini tipici come cannolicchie
cialdone, bignè con croccante e poi il collega ha realizzato una bella torta Erasmus in onore dell'evento. Noi le abbiamo guidate e i nostri ragazzi hanno partecipato attivamente elaborando le varie preparazioni, naturalmente sotto la nostra guida. Tutta la giornata sì, però abbiamo avuto un break di 3 ore, non vogliamo insomma sfruttarle tanto.